una poesia di garfield il gatto ho deciso una domenica ero stanto sfatto affranto che volevo farmi un sonno fino almeno a mezzogiorno ma di colpo sento un tap che mi sveglia la per la apro gli occhi a malincuore e che vedo un settatore le ne chiudo speranzoso ma lui era il cane che a suo modo con tre colpi di linguaccia mi lavava un po' la faccia poi mi arruffa tutto il pelo me lo sbava me lo bagna in seguito dal guaito me ne vado indispettito sistemiamo un po' il mantello poi pensiamo al bricconcello guarda come mi ha ridotto anche il bagno mi ero fatto se a dormire vorrò tornare un'idea devo trovare colorisco gli occhi tristi e messi fa sentirmi un po' egoista questo botolo insistente ma se crede di spuntarla se lo tolga dalla mente oh ci sono finalmente ho trovato l'espediente il suo osso preferito uno spunto mi ha fornito con quest'osso lo raggiro fuori casa me lo attiro quando poi me lo riporta chiusa lui vedrà la porta voi direte è un modo orrendo ma è il mio sonno che io difendo